Sei speciale, sai che mi fa male, da un manicomio sulla strumentale, frate che ci vuoi fare? Fanculo il parere degli altri, io vorrei solo abbracciarti, per poi baciarti, guardarti dentro gli occhi ed accarezzarti, amarti. Lo sai ci sto una merda ma combatti, combatti, col sorriso tutta questa sofferenza forse può aiutarci. La mia resilienza è riuscire a rincontrarti, questa vita vuole allontanarci. Che vuoi farci? Prendiamo questa vita a calci, a calci. Per questo sono certo, non torno indietro, come il divino codino che amalo Roberto. In certi giorni rasso spento, ma il mio modo di gestire un fallimento, questo è quel che sento, giuro Eva che non mento. Grazie. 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 Grazie.